Amiche e amici, buongiorno ed eccoci in diretta con ore 13. Oggi dedichiamo la puntata a un bene preziosissimo, non è l'oro, non è il vino, ma è l'acqua. Quella che noi riceviamo quotidianamente nelle nostre case, che la utilizziamo per tutta una serie di attività e che è un bene prezioso perché ovviamente è fondamentale ed è anche essenziale che sia garantita la sua qualità e anche il suo smaltimento nel caso poi sia l'acqua reflua. Quindi una puntata penso molto interessante per tutti voi e anche ovviamente tutti noi, e il noi vediamo a capire da chi è composto. Oltre al sottoscritto abbiamo Alessandro Bonet, che è presidente di Piave Servizi, buongiorno. Buongiorno a lei. Poi un altro Alessandro Ferlin, che fa parte del CDA di Acque Venete, buongiorno. Buongiorno. E poi abbiamo l'ingegnere Alberto Pivato, che è membro dell'Ordine degli Ingegneri di Treviso. Buongiorno. Vi ricordo che tra l'altro durante la puntata avremo un collegamento telefonico con Nicola Mazzonetto, che è direttore di Conf Servizi, vedremo anche perché, lo sentiremo al telefono. Dunque 0422 162 6798, come al solito il nostro numero di telefono, e andiamo nel vivo dell'argomento di questa puntata. Innanzitutto a capire chi abbiamo come soggetti presenti oggi. Dunque dicevamo Alessandro Bonet, Piave Servizi, in due parole cosa fa, chi è Piave Servizi? Piave Servizi è una società totalmente pubblica che si occupa del servizio idrico integrato di 39 comuni che vanno da Vittorio Veneto fino alla Gronda Dragonare, Quarto d'Altino, Marcon. È una società totalmente pubblica, appunto composta da 39 comuni, da 39 amministrazioni comunali, e una società che fa un fatturato di 38 milioni l'anno, che ha un utile di circa 4 milioni e rotti, e che cerca di dare al meglio quei servizi che ci accorgiamo quanto siano indispensabili, quanto mancano, ossia l'acqua potabile quando apriamo il rubinetto e il servizio poi di allontanamento delle acque reflue e di smaltimento, di depurazione. Benissimo, una fotografia estremamente chiara ed essenziale, penso che sia stato assolutamente chiaro Alessandro Bonet. Alessandro Ferlin, di che cosa si occupa Acque Venete? Acque Venete nasce innanzitutto il 1° di dicembre dello scorso anno per effetto di fusione per incorporazione tra due società pubbliche, Centro Veneto Servizi e Polesine Acque, territorio del Polesine. Quindi è una società nuova, ma che si porta dietro due società che nel tempo hanno creato il sistema idrico integrato nei reciproci territori. La società copre 110 comuni di 5 province del Veneto: Padova, Rovigo, Verona, Vicenza e Venezia, nel senso che alcuni comuni sono all'interno di queste province. Acque Venete ha un fatturato per il primo anno di circa 85 milioni di euro di ricavi, copre appunto 110 comuni con una popolazione di oltre 500.000 abitanti, quindi si pone... Insomma, siete colleghi? Siamo colleghi soprattutto perché siamo anche gestori pubblici e quindi questo tengo a rimarcarlo. Allora, ingegnere Pivato, dato per scontato una figura ingegnere a prescindere che occupa varie professioni, però lei in particolare è un esperto di sistemi di controllo e trattamento dell'inquinamento. Sì, io rappresento l'Ordine degli Ingegneri di Treviso in qualità di consigliere. L'Ordine ha più di 2000 iscritti, 2000 ingegneri iscritti, e sono professore all'Università di Padova nel corso di laurea in ingegneria per l'ambiente e il territorio. In particolare insegno gli ultimi 2 anni. Noi siamo una delle prime università in Italia che ha fatto il master totalmente in lingua inglese. Tant'è vero che il mio corso è Ecotoxicology in inglese, che è ecotossicologia, che è l'analisi degli effetti sull'ambiente delle sostanze chimiche, e quindi andiamo anche a valutare proprio quelli che sono gli aspetti nei corpi idrici recettori. E poi da quest'anno tengo un corso di Air Pollution Control che è dedicato ai sistemi di controllo degli effluenti gassosi in atmosfera. E ovviamente il mio gruppo di ricerca
da moltissimi anni si dedica anche alle problematiche sulle acque. Certo. Allora, direi che abbiamo ben chiaro chi c'è in studio e dove ci può portare in termini di argomenti e di informazioni. Ci sono due parole fondamentali nel titolo che abbiamo dato alla trasmissione di oggi: tutela e manutenzione. Sono ovviamente strettamente collegate. Io partirei dalla prima, perché ovviamente quando si parla di tutela ci sono due aspetti fondamentali per quel che vi riguarda, che è prima di tutto la tutela delle persone, cioè del consumatore, del fruitore del servizio, e poi di quella dell'ambiente, dove ovviamente però l'ambiente incide sulla qualità della vita delle persone, quindi insomma si torna al punto di partenza. Sull'aspetto della tutela, tra l'altro, il Veneto è una regione complessa, penso che lo si possa affermare, perché dalla componente montana e quindi da tutta una serie di logiche l'acqua arriva in pianura e sfocia al mare dai fiumi alle falde e quant'altro, no? Quindi innanzitutto penso che possiamo affermare che siamo in un contesto tanto particolare quanto unico dal punto di vista geologico e geografico. Sì, io parlo per PAV Servizi. La nostra società è una società che ha una serie di sorgenti che sono sorgenti montane, e i nostri utenti le hanno viste anche recentemente quando abbiamo fatto dei prelievi anche a scopo dimostrativo, per far vedere che abbiamo ancora sorgenti montane nella Valle Pisina sopra Vittorio Veneto, però abbiamo poi tutta una serie di pozzi nella zona di ricarica delle falde e anche nella zona poi più a sud, quindi tutta una serie di fonti che sono alternative, che hanno sistemi appunto e caratteristiche d'acqua ben diverse l'una dalle altre. Il nostro sistema di controllo, che è la garanzia principale per il cittadino che beve la nostra acqua, credo sia tra i più sviluppati a livello nazionale, se non altro per l'intensità di controlli che si fanno. Spesso quando parlo con i cittadini che trovo a bere il caffè al bar, e sottolineo anche la sicurezza della nostra acqua, loro non si immaginano che noi pratichiamo circa 5 controlli sulle nostre fonti al giorno. Sono una quantità importante e soprattutto forniscono una garanzia importante perché la qualità del prodotto sia garantita sempre nel corso del lungo periodo. Allora, i controlli fatti, e chiudo, non solo dai nostri laboratori convenzionati, ma anche dall'autorità pubblica, dall'ARPAV e dall'US. Questo è una colpa anche da parte dei media. Allora, i media ovviamente devono dare notizie, informazioni di quello che avviene, però sostanzialmente quando succede che qualcosa non funziona e con strutture, poi ce ne sono anche altre, parlo in Veneto ma in tutta Italia, viene subito rilevato, questa è una garanzia di grande controllo e quindi di attenzione al prodotto, perché chi ha la falda, cioè chi va a pescare direttamente in falda col pozzo sicuramente non fa 5 controlli al giorno, partiamo da lì. Beh, per Acque Venete la situazione è leggermente diversa, nel senso che essendo tendenzialmente a sud del Veneto, il Polesine si è alimentato da sempre dai fiumi Adige, prevalentemente, e Po, mentre la parte della Bassa Padovana pure Adige, ma sicuramente con qualche derivazione da pozzo, quindi è già un mix di prelievi e di forniture che ha sviluppato per la parte sud una attenzione alle problematiche, tanto che l'acqua dell'Adige e del Po non possiamo certo paragonarla a quella delle risorgive o delle sorgenti, e quindi un'attenzione ai controlli fa già parte della cultura aziendale di Acque Venete. È chiaro che non ci soddisfa questo, perché l'aspirazione è quella di arrivare ad avere un'acqua pura di per sé, prelevata da pozzi della pedemontana, e quindi dove l'acqua è di qualità ottima, senza dover subire grandi trattamenti, insomma. Ecco, ovviamente cioè, non è che Acque Venete piglia l'acqua del Po e ve la mette in rubinetto, no, cioè, c'è la depurazione e tutta quella serie di... No, c'è una cultura maggiore rispetto ad altre società, ma perché l'acqua è di qualità estremamente diversa, e quindi insomma diciamo che siamo abituati a lavorarla, a trattarla ed analizzarla probabilmente con maggiore attenzione, perché è un'acqua che non si trova in una condizione ottimale.
dalla sua origine, insomma. Senta, Ingegner Pivato, quanto è specifico il Veneto per la sua entità, no? Come accennavo inizialmente, non penso siano tante le regioni a avere tutte queste caratteristiche, e per cui che però mette insieme, cioè il concetto del ciclo idrico integrato è un insieme di parole che da sole magari non vogliono dire tantissimo, soprattutto per i non esperti della materia, però in una regione che, ripeto, c'ha l'acqua che parte dalla montagna e poi arriva fino al mare, c'è veramente tutto. Sì, diciamo che sicuramente il Veneto è una regione complessa proprio per queste peculiarità che rappresenta, ha zone sicuramente molto più sviluppate in termini tecnologici di trattamento delle acque, mentre ci sono ancora delle realtà e delle, diciamo, criticità piuttosto importanti. Faccio un esempio, le fognature, ci sono alcune città, senza fare nomi, che non arrivano nei centri storici, questo è sicuramente un grosso problema. Sicuramente il Veneto Il nome possiamo farlo, una su tutte è Treviso che non ce l'ha. Non volevo fare il nome, ma vabbè, sicuramente in realtà non è che stiamo raccontando segreti Treviso industriali. sicuramente ha questo grosso problema che si porta da molti anni ed è un tema che ciclicamente viene portato alla ribalta. È di difficile soluzione sicuramente non solo in termini economici ma anche in termini di affidabilità tecnica. Tornando invece alla domanda iniziale sul Veneto, il Veneto sicuramente è una realtà complessa, sul ciclo integrato delle acque comunque si configura come una regione virtuosa. Io volevo anche, se posso spendere due parole, sulla domanda che aveva fatto iniziale sulla tutela delle acque. Secondo me la tutela delle acque deve esplicitarsi almeno su tre filoni. Un filone è sicuramente quello tecnologico della ricerca, cioè noi dobbiamo fare un passo in avanti su quello che possono essere nuovi trattamenti per andare a cercare di risolvere quelle che sono alcune problematiche legate ai contaminanti emergenti. Quindi sicuramente questo è un aspetto importante che bisogna iniziare a ragionare. Do un dato sul problema dei contaminanti emergenti. Intorno agli anni 80 l'Agenzia Europea per le sostanze chimiche, che andava a regolamentare le sostanze chimiche, aveva dato un dato estremamente importante. Aveva fatto un'analisi su quello che era la nostra conoscenza sugli effetti delle sostanze chimiche nell'ambiente. E già in quel periodo, per oltre l'80% delle sostanze chimiche in commercio noi avevamo pochissime informazioni. Questo vuol dire che erano utilizzate a livello commerciale delle sostanze chimiche che noi non sapevamo assolutamente quali potevano essere gli effetti. La situazione è migliorata, ma non moltissimo. Quindi ogni anno vengono trovate nuove sostanze chimiche che purtroppo creano problemi. Allora guardi, il primo punto me l'ha dato, gli altri due me li dà dopo una breve pausa che diamo alla regia. Bentornati in diretta con Ore 13, stiamo continuando ad affrontare l'argomento della tutela e manutenzione del sistema idrico integrato e ho interrotto prima l'ingegner Pivato che ci stava raccontando tre punti, quindi il primo era sul fatto che esistono delle sostanze in commercio, magari utilizzate anche dall'industria, che già ancora ad oggi non si sa quali effetti, se hanno o meno effetti negativi, quindi è possibile che nel corso del tempo se ne sviluppino, come è anche possibile che in questo momento si ignorino questi effetti negativi. Gli altri due punti che voleva dirci quali erano? Gli altri due punti, un punto sicuramente riguarda la questione normativa. La normativa nel settore ambientale è complessa e incorrere in problemi di natura penale è molto semplice, soprattutto per un'impostazione che la normativa italiana
che utilizza un approccio, noi lo chiamiamo tabellare, nel senso ci sono dei limiti fissati per norma, una volta che tu lo superi anche di pochissimo incorri in un reato. Ecco, questo è un approccio che ad esempio nel mondo anglosassone non viene utilizzato in questo senso, ma si utilizza un approccio non tabellare ma un approccio risk based, cioè basato sul rischio, quindi anche un piccolo superamento potrebbe non comportare un problema, potrebbe quindi non costituire un reato. Quindi abbiamo questo grosso problema normativo, viene continuamente cambiata la norma e quindi i nostri gestori... È una cosa anche abbastanza comune purtroppo a mille settori. Sì. Quindi i nostri gestori hanno questi grossi problemi. Questo è un aspetto. L'altro è di carattere divulgativo. Non creare allarmismi su certe particolari situazioni nel ciclo integrato delle acque e diffondere un messaggio quanto più possibile scientifico, divulgativo, proprio per non creare questi allarmismi che molto spesso accadono. Presidente, le capita spesso di avere magari richieste da parte dei cittadini, di utenti che intraleggono, intravedono, intrascoltano una notizia e gli parte l'embolo? Beh sì, io devo dire la verità che ritengo e ho sempre ritenuto una cosa positiva il dialogo con i nostri utenti. Abbiamo modo di trasmettere a loro quello che è il lavoro che facciamo tutti i giorni, quello che i 150 dipendenti della nostra società fanno per portare nelle loro case un prodotto di qualità, l'acqua di qualità e soprattutto per garantire anche un rispetto dell'ambiente attraverso la depurazione. Io credo che gli utenti farebbero sempre bene a informarsi. Noi siamo contentissimi, la nostra società è contentissima quando può dare, quando può trasmettere loro i dati che abbiamo, gli investimenti che facciamo sulla tutela e sulla manutenzione del patrimonio di reti che abbiamo, sia per quanto riguarda l'acquedotto che per quanto riguarda la rete fognaria. Quindi credo sia che loro facciano sempre bene a raccogliere informazioni, ovviamente le informazioni devono essere raccolte da fonti di qualità. Spesso ci troviamo a parlare di fake news o presunte tali. Io credo che in argomenti importanti come questi che riguardano la salute sia importante che l'utente, il cittadino, riesca a reperire informazioni che siano informazioni autorevoli, cioè siti istituzionali, cioè istituzioni accreditate come possono essere le ASL, le università, i centri di ricerca del nostro paese, professionisti seri e di comprovata fiducia. Quindi credo che questo dovrebbe fare l'utente tipo. Noi siamo sempre a disposizione, io stesso ho la mia mail nel sito, nella home, che basta cliccare e si entra in contatto direttamente, quindi vedo personalmente tutte le mail che gli utenti mi scrivono e devo dire la verità che cerco nel giro di 24-48 ore di dare delle risposte. Senta Ferlin, invece per quel che riguarda questo continuo cambiamento delle norme e quindi insomma, spostamenti, situazioni indecifrabili a volte, ovvio che la soluzione non è estremamente facile, però... Beh, diciamo che il nuovo non ci deve spaventare. Queste società devono ormai entrare nella cultura che i problemi, quando scaturiscono, devono essere affrontati sia di tipo ambientale che di tipo normativo e affrontarli. Quindi le società devono dimenticarsi una gestione seduta un po' sugli allori ed essere sempre pronte ad intervenire e a recepire. Diciamo che l'autorità, la EGSI, che da alcuni anni si occupa anche del settore del servizio idrico integrato, ci sta abituando a un ritmo sostenuto nelle emissioni di normative circolari con tanto di sanzioni e quindi le società da questo punto di vista stanno attrezzando per dare risposte, per adeguarsi in tempo reale praticamente. Certo. Ecco, quindi da questo punto di vista dobbiamo investire sul personale, sulla conoscenza, dobbiamo essere in rete con tutti i soggetti, in primis le università, i centri di ricerca, ma l'ULS, le ARPAV, tutti gli altri soggetti pubblici istituzionali deputati al controllo del servizio idrico integrato. In genere privato, l'aspetto legato alla
all'imposizione di una gestione integrata del ciclo idrico, perché ricordiamo una volta non era così, ogni comune si gestiva le cose a modo suo, succedeva che se a valle avevo un comune che magari era un po' negligente sotto certi aspetti, poi mi trovavo la falda con della porcheria dentro, scusate, a monte, quindi a valle c'era disastro, eccetera, eccetera. Quindi è stato imposto questo sistema. Immagino si siano portati dei benefici, sono tangibili. Sì, diciamo che il sistema integrato come concetto ha portato un insieme di azioni che prima non c'erano, mentre prima era orientato al trattamento e smaltimento solo delle acque, ora si punta anche al recupero, ora si punta anche ad andare a coinvolgere altri flussi di materiale, tipo il solido, tipo la questione energetica, tipo la gestione delle aree, proprio integrato, che va a comprendere quindi altre problematiche che prima non c'era. Cioè prima era, possiamo dire, se vogliamo rappresentare simbolicamente con immagine, era una gestione lineare. Cioè avevamo la produzione dell'liquame, del refluo contaminato, il sistema di trattamento, lo smaltimento. Ora invece è un sistema molto più complicato, è un sistema ramificato in cui ci sono recuperi, in cui andiamo a trattare e a inglobare altre tipologie di trattamento, quindi le sostanze solide, quindi i rifiuti solidi, c'è la problematica degli effluenti gassosi, c'è il problema del recupero interno delle acque, c'è la questione del recupero energetico, quindi è diventato in questo senso un sistema integrato. Certo. Tutto ciò ovviamente se si passa da diciamo una gestione molto più semplice a una più complessa comporta dei costi che non possono che riversarsi sulle tariffe che sono poi su quelle per gli utenti, che giustamente da un lato si lamentano, però io sono andato a vedermi quelle che sono informazioni sulla tariffa media del Veneto e è tra le più basse d'Italia, se non d'Europa. Beh sì, io ho dato anch'io un occhio, non voglio far nomi, ma alcune città italiane sono più o meno il doppio della tariffa che abbiamo a metro cubo medio, parlo di una valutazione media, perché poi si fa fatica a dire quanto costa l'acqua al metro cubo, ci sono vari scaglioni, ma mediamente noi abbiamo dei numeri, abbiamo 80 centesimi al metro cubo, un valore medio, abbiamo città italiane che superano del doppio questo valore qua, città europee che fanno addirittura 3 volte tanto, però al di là del costo, che rispetto appunto all'Europa, ai dati di altri territori europei è pur sempre contenuto, il nostro territorio ha una media della qualità del servizio che è buona. Abbiamo invece larga parte del territorio nazionale dove il servizio è carente e alcune volte anche assente, perché ho avuto la sventura di guardare un servizio il servizio televisivo su alcune parti della Sicilia dove il servizio idrico è totalmente assente. Sono dotati di serbatoi da mettere nei tetti delle case perché l'acqua arriva di notte e i serbatoi devono ricaricarsi per garantire che l'acqua poi tutto il giorno possa affluire nei rubinetti di casa. Beh, per fortuna non siamo in quelle condizioni e soprattutto riusciamo a dare dei servizi migliori a un costo che è più contenuto. Sulla questione della tariffa poi si apre un mondo tutto ingarbugliato, perché la tariffa per i non addetti ai lavori intanto da chi viene determinata? Viene determinata e approvata dall'autorità per l'energia, il gas e il servizio idrico integrato. I sindaci quindi radunati in assemblea non determinano più la tariffa. L'autorità approva la tariffa e anche se un'assemblea di sindaci paradossalmente potesse dire per quest'anno abbassiamo la tariffa perché comunque la società fa degli utili, non potrebbe farlo. La tariffa viene pensata con dei parametri per garantire investimenti che siano continui e questo è un bene. Per contro nel nostro Paese si è deciso che la fiscalità generale non dovesse più intervenire, cioè le tasse che paghiamo non dovessero più servire per fare le opere,
le reti di acquedotto, le reti fognari, gli impianti di fognatura, ma tutto venisse caricato sulle spalle dell'utente e quindi di chi paga la bolletta. È stata una decisione che la politica ha fatto, che può avere o meno una sua ragione d'essere, però gli incrementi di bolletta sono dovuti a questo. Io guardo sempre, per chiudere, quando guardo il bilancio della nostra società e parlo con la dirigenza della nostra società, guardo sempre la voce dei costi, se i costi salgono o scendono. L'ultimo anno soprattutto io ho visto, perché da un anno mi occupo della società, abbiamo visto un valore dei costi in senso assoluto diminuire di 800.000 euro e quindi sono stato contento, certo, perché per contro gli introiti nostri derivano da una tariffa che è stabilita, ripeto, dall'autorità. Su questa decisione politica sulla tariffa lei come la vede, Ferlini? Tariffa, mi aggancio un po' alle parole del collega, su base nazionale è variegata. È chiaro che parlare di tariffa, una più alta, una più bassa, una che va più incontro alla cittadinanza, bisogna anche calarsi nei territori. L'ho detto prima, ci sono territori in cui necessitano investimenti importanti per la potabilizzazione dell'acqua, per il trasporto dell'acqua, perché anche incide molto il rapporto chilometri e utente, quindi insomma tariffa è un qualcosa di complesso. Tuttavia, posso semplificare un attimo questo tema? Allora, se voi avete un territorio nel quale sono molto distanti le case una dall'altra, cioè l'incidenza di portare l'acqua nelle case è sicuramente alto rispetto a una grande urbanizzazione dove le abitazioni sono vicine. Il concetto è questo, quindi maggiori costi e bassissimi introiti, quindi insomma le cose non conciliano e vanno naturalmente a scapito della tariffa e di tutti per la solidarietà del territorio. Ecco. Però in questo senso Acque Venete nasce proprio per cercare di calmierare la tariffa. Certo. Acque Venete si pone 3 obiettivi principalmente: quello di rimanere acqua pubblica in virtù del referendum, quello di avere il controllo della tariffa, e in questo senso noi nella nascita di Acque Venete ci siamo impegnati per una riduzione per i prossimi 2 anni del 2%, ma soprattutto per la capacità di fare maggiori investimenti, e i maggiori investimenti portano a economie di gestione, risparmi e quindi di conseguenza spazio per controllare la tariffa. Poi la politica deciderà se darla a beneficio degli cittadini utenti o dedicarla ad investimenti. Certo. Io ripasso la linea alla regia. Sta facendo piovere, lo si diceva durante la pausa, perché per quanta manutenzione, prevenzione, analisi e quant'altro si faccia, se non nevica in montagna e non piove in pianura, poi la cosa si complica assolutamente tanto. Allora, al telefono noi dovremo avere Nicola Mazzonetto. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno Mazzonetto. Allora, per i telespettatori siamo in linea con il direttore di Confservizi Veneto. Lei in viaggio? Ci sente bene? Sì, grazie. Sono sul Frecciarossa che sta andando a Roma. Benissimo, tra l'altro Frecciarossa che corre un sacco, quindi speriamo che la linea regga. Allora, un argomento sul quale stavamo per entrare in profondità adesso era anche ovviamente quello della manutenzione. Prima si accennava a problemi di costruzione di nuove fognature, sottolineando come mettere mano al sottosuolo non sia la cosa più semplice. E voi con Confservizi avete anche sviluppato una piattaforma che non dico risolve i problemi, ma sicuramente una mano la dà. È corretto? Sì, la piattaforma che abbiamo importato dagli Stati Uniti è unica in Italia e la stiamo lanciando e mettendo a disposizione sia delle amministrazioni pubbliche sia degli operatori, le persone, delle aziende che operano sulle reti, non soltanto quelle idriche, ma quindi delle acque bianche e nere, ma anche chi opera sulle linee elettriche o telefoniche. Bene, allora, mi scusi, chiedo un attimo alla regia se può alzare leggermente il volume qui in studio, perché sentiamo molto piano Mazzonetto.
E io gli chiederei a questo punto, finga di parlare a Pier Giorgio Paladin, che è assolutamente ignorante in materia, nello spiegare veramente in 2 minuti a che cosa, cioè, quali sono i vantaggi dell'utilizzo di questo strumento. È un'analisi che facciamo di tutti i sottoservizi che passano lungo le strade, e il risparmio che comporta questa analisi dei sottoservizi è del 30% su ogni opera pubblica, quindi stiamo parlando di centinaia di milioni di euro che possono essere risparmiati con questa analisi preventiva ad ogni scavo che viene fatta lungo le strade. 30% di risparmio su opere che costano centinaia e centinaia di milioni e che quindi possono essere risorse reinvestite sul territorio. Mi può fare un esempio concreto, cioè il risparmio deriva da che cosa? Il risparmio deriva dal minor tempo che si impiega nel realizzare l'opera, nel realizzare uno scavo per la messa di nuove tubature, di nuove linee di fibra, ad esempio, che hanno dei costi non solo per i ritardi in quanto tali, ma è che i ritardi sono dovuti alle rotture continue che gli escavatori fanno sulla rete fognaria, sulla rete idrica, sulla rete elettrica, sulla rete della fibra, su reti che già esistono. Queste rotture che vengono fatte incidono su ogni gara d'appalto per il 30%. Quindi insomma, volendo veramente raccontarla a Pier Giorgio Paladin, fate la sorta di raggi X di quello che sta sottoterra e l'operatore poi riesce ad evitare o comunque a limitare al massimo quelle che sono le rotture e i danni ad altre tubature. Sì, si va molto di più di dei raggi X, perché qui sostanzialmente andiamo in una profondità di oltre 3 metri con una mappatura che è come una risonanza magnetica, quindi un qualche cosa che va molto, ma molto di più di una semplice fotografia. Tant'è che con questa piattaforma noi riusciamo a mappare anche i reperti archeologici. Quindi diventa anche uno strumento di programmazione del territorio, perché se io so che sotto una piazza che devo realizzare un'opera o che devo mettere giù delle condotte e so che per certo che ci sono delle opere archeologiche importanti e so dove sono, riesco anche a decidere che cosa fare, anziché fare il buco e poi trovarmi con un reperto archeologico e interrare tutto e fare una scelta su un'altra zona. E con i lavori bloccati per qualche anno. Bene, signor Mazzonetto, la ringraziamo, è stato assolutamente chiaro e funzionale la trasmissione di oggi e naturalmente le auguriamo un buon viaggio. Grazie. Grazie a voi per la trasmissione. Insomma, questo per far capire come la tecnologia sia estremamente funzionale, perché certo c'è la programmazione eccetera eccetera, però ci sono tutta una serie di nuovi strumenti che possono agevolare il vostro lavoro. Beh sì, tra l'altro noi ne abbiamo discusso anche in Confservizi, essendo anche noi parte del direttivo di Confservizi, la nostra società ne fa parte. E noi abbiamo testato anche nel corso dell'ultimo anno tecnologie che possono risolvere problemi di questo genere, proprio per evitare di dover andare a scavare, per esempio, sulle strade di alta percorribilità. Faccio l'esempio di un intervento che abbiamo messo in cantiere sulla Cadore Mare, dove andremo a sostituire un tubo, una contruttura, una dorsale principale attraverso una calza che viene inserita nel tubo esistente, rinforzata in Kevlar, e che consentirà di rifare un tubo vecchio, ammalorato, senza dover aprire una breccia sulla sede stradale. È una tecnologia di concezione italiana, tra le altre cose, pensata da un'azienda che fa ricerca italiana, che è stata testata per la prima volta quando è stato durante la crisi idrica di Messina, che ci siamo
ahimè dimenticati, e che viene testata anche qua da noi, che permette di risolvere un problema annoso per esempio del nostro territorio senza dover andare a aprire, ripeto, una breccia in una strada alta percorribilità che avrebbe creato dei danni enormi. Ricordo anche le tecnologie che abbiamo applicato per la ricerca delle perdite occulte sulle reti quest'anno, grazie a un'azienda israeliana. Attraverso il satellite abbiamo monitorato nel giro di 4 settimane tutta la rete dei 1370 km di acquedotto, cercando le perdite. Questa tecnologia ti consente di individuare dov'è la perdita nel turbo in strada con un diametro di 40 metri, e poi ovviamente con l'operatore andando direttamente sul loco e individuando più nello specifico dov'è il punto critico. Quindi sono tecnologie che ci vengono in aiuto, tutto sta a sapere che esistono e poi a metterle in pratica. Quindi benvengano istituzioni importanti come Confservizi e anche altri tavoli di lavoro come Vivere Acqua, perché ci consentono veramente di essere sempre all'avanguardia nell'utilizzo delle tecnologie nell'ottica di migliorare il servizio alle nostre utenze. Ferline, dal vostro punto di vista avete dei casi particolari di utilizzo di tecnologie strane o insomma innovative? Diciamo che anche noi ci stiamo appoggiando alla ricerca delle perdite, se non altro su una scala un po' più grande, proprio con il satellite, quindi questa è una tecnologia ormai consolidata che permette appunto il confronto dell'umidità dei terreni, di individuare una zona dove c'è una perdita. È chiaro che qui non si entra in una competizione tra chi è più bravo o anzi dovreste, immagino che voi vi scambiate le qui buone si pratiche. tratta di mettere in rete tutte le conoscenze possibili, da quelle scientifiche a quelle tecnologiche a quelle di esperienza di altri soggetti, e qui sempre Vivere Acqua, visto che facciamo parte dello stesso consorzio, è una soluzione, diciamo, è un raggruppamento di società pubbliche che veramente ha dato la svolta per tanti di noi, perché mettendoci a confronto quotidianamente si riesce a capire cosa fa uno, cosa fa l'altro, cosa e come ha affrontato il problema. Quindi il Consorzio Vivere Acqua è stata una felice intuizione di chi allora ci ha creduto, dei nostri direttori che sono loro il motore, ecco, di questa operazione, e che ci permettono, quantomeno nel Veneto, di fare squadra e di cercare di essere tutti allo stesso livello, e credo che questo sia estremamente importante. Senta, Ingegnere Pivato, allora, i dati parlano chiaro, siamo una delle zone con l'atmosfera più inquinata d'Europa. Corretto, cioè non possiamo dare per assodato purtroppo questo aspetto? Sicuramente è una delle più problematiche. Da questo punto di vista poi succede che si dica per fortuna è piovuto perché così ha pulito l'aria. Il ragionamento che uno fa, vabbè, l'aria l'ha pulita, ma quello che c'era in aria da qualche parte sarà finito. La domanda è: dove va a finire? Cioè, è un rischio da quel punto di vista, o anche tramite i controlli, i sistemi e quant'altro che possono fornire questo tipo di strutture possiamo stare tranquilli? La domanda è assolutamente interessante. Adesso non vorrei che questo portasse il nostro legislatore a dover anche normare queste tipologie di inquinamento, perché sennò andrebbe a bloccare qualsiasi tipo. Ma c'è stata una discussione di andare anche a trattare le acque di rilevamento sui tetti, quindi non è che sia una cosa assolutamente assurda. Per fortuna si è limitata. Diciamo allora, speriamo che il legislatore non ci stia ascoltando, dai, facciamo così. Diciamo che è un problema sicuramente presente, però noi dobbiamo ragionare in termini di concentrazioni, di quella che è la concentrazione della sostanza chimica nelle acque. Qui stiamo parlando di concentrazioni almeno di un ordine, 2 di grandezza inferiore rispetto che è quella comunemente delle acque di fognatura che vanno. Quindi dobbiamo dare una priorità di quelle che sono le nostre azioni, quindi innanzitutto andare a trattare certe tipologie di acque che hanno un contenuto, diciamo, di contaminazione piuttosto elevate, poi passare ad altre forme. Comunque il problema
il problema sussiste. Se l'atmosfera abbiamo un trasporto di sostanze chimiche nelle acque, è chiaro che da qualche parte queste sostanze chimiche nelle acque andranno a impattare nell'ambiente. Però stiamo parlando di un problema sicuramente presente, ma visto la priorità di interventi che abbiamo nella nostra agenda ambientale, è meglio andare... È molto in là. E in ogni caso, vi ripeto, considerate che ci sono le analisi, forse veramente chi rischia di più è chi non ha l'acquedotto che gli porta l'acqua in casa, perché lì se uno è bravo lo fa una volta l'anno. E soprattutto non controlla tutti i parametri, ne controlla solo alcuni, tralasciando altri che magari sono di fondamentale importanza. Io ridò la linea alla regia per l'ultima volta durante questa puntata. Eccoci, nell'ultima parte di quest'ora 13 e da parte mia, insomma, una curiosità, un approfondimento anche su quello che è il tema rispetto all'acqua, la qualità dell'acqua nel Veneto che tiene banco ormai da parecchi anni, è quello relativo al problema della FAS in una zona, insomma, del Veneto, e quello che vi chiedo è a che punto siamo, se qualcuno è in grado di rispondermi. Ovviamente sia in termini di monitoraggio, ricerca e di soluzione del problema. Beh, per quanto riguarda il nostro territorio, per fortuna non abbiamo avuto casi, provvediamo comunque a fare i controlli e speriamo sempre che non ci siano interessamenti anche della nostra zona. Credo che la Regione abbia fatto un buon percorso finora, che è testato a livello nazionale, e abbiamo comunque dei impianti a filtri a carboni attivi per questo, se dovessero verificarsi questi problemi, però collaboriamo sia con l'ULSS che con l'ARPAV per la ricerca, perché comunque sì, nonostante il fatto che il nostro territorio non si è visto interessato a questo fenomeno, però non bisogna mai, secondo me, prudenzialmente abbassare la guardia. Beh, per noi la situazione è leggermente diversa, nel senso che alcuni comuni del territorio che Acque Venete fornisce invece ha avuto il problema dei FAS. È chiaro che non si è rimasti a guardare, né tantomeno a guardarci attorno. Fin dal 2013 Centro Veneto Servizi, oggi Acque Venete, con l'immissione di filtri più o meno potenti in base alle quantità di acqua prodotta e all'inquinante, ha risolto da subito il problema. Quindi nel momento che si è venuto a conoscenza si è avuta la capacità di dare una soluzione al problema. È chiaro che non bisogna fermarsi lì, e in questo senso il gioco di squadra finalmente che le società pubbliche hanno fatto attraverso Viveracqua e attraverso le altre istituzioni venete, quindi ASL, ARPAV, ma anche la politica e quindi il Veneto, hanno portato a un risultato importante, tanto che il governo centrale ha dato degli importanti finanziamenti, oltre 80 milioni di euro sui circa 220 che servono per fare una rete di infrastrutture di tubazioni che possano risolvere per sempre il problema, quindi dare la possibilità ai soggetti gestori di avere fonti di approvvigionamento alternative, e quindi mi riferisco all'acqua della pedemontana. Ecco, in questo caso il gioco di squadra sta portando ai nostri cittadini, ai nostri utenti, un buon servizio e la risoluzione del problema. Senta Pivato, allora è ovvio che sotto certi aspetti noi stiamo pagando quello che è stato lo sviluppo industriale del territorio, cioè la ricchezza di questo territorio in qualche modo sotto certi aspetti magari viene, insomma, ha degli aspetti negativi, è logico, dall'eccessiva urbanizzazione allo smog e quant'altro. Dal punto di vista dei controlli, cioè, non definirei tanto controlli, della prevenzione, questi ultimi anni possono darci una, non dico tranquillità assoluta, però una buona tranquillità, o gli allarmi devono essere sempre molto frequenti e sonori? Sì,
capito esattamente la domanda, cosa si debba intendere per prevenzione, nel senso che da un punto di vista ambientale prevenzione ha una definizione ben chiara, cioè se io parlo di rifiuti, quando di politica ambientale di prevenzione vuol dire ridurre la produzione di rifiuti. Quando parlo di prevenzione nel settore del ciclo delle acque vuol dire ridurre il consumo delle acque. Quindi nella fattispecie del problema dei PFAS cosa si debba intendere per prevenzione? Cioè se prevenzione è il controllo che diciamo, le ASL stanno facendo per verificare se da un punto di vista sanitario esiste questo problema? È questo che... No, intendevo anche, cioè prima si diceva che per esempio vengono sempre aggiunte nuove sostanze rispetto a quelle che possono essere dannose e inquinanti, no? Poi da quel punto di vista ovviamente si deve recepire quale sostanza è dannosa e poi andare a dire che ne so, chi ha il ciclo produttivo che prevede la divulgazione di quella sostanza, occhio perché non lo puoi più fare. Ok, allora da questo punto di vista sicuramente le nuove normative ambientali, faccio riferimento al REACH, che è l'agenzia europea, che è la normativa europea che va a regolamentare l'utilizzo delle sostanze chimiche, ha fatto portare molto in avanti la sensibilità e la gestione delle sostanze chimiche. È chiaro che però da questo punto di vista bisogna lavorare molto di più, perché al momento quello che io vedo nelle aziende, nei gestori, è più un'azione burocratica, nel senso io vado a soddisfare quelli che sono i requisiti della normativa, ma non mi pongo in una prospettiva ambientale a fare delle soluzioni magari non richieste dalla normativa, ma per risolvere il problema. Quindi siamo molto, allo stato attuale, burocratici nel rispondere a quelli che sono i requisiti, diciamo di carattere normativo, ma l'azione propositiva, tecnologica, l'azione che può essere anche di ricerca, su questo c'è molto da lavorare, soprattutto sulle sostanze emergenti che purtroppo vengono scoperte di giorno in giorno nuove, e quindi è un rincorrere a problematiche. Quindi sicuramente c'è molto da lavorare. Allora, siamo quasi in chiusura. Un aspetto diciamo ulteriormente positivo di avere strutture come, insomma, come quelle che presidiete è anche che quello di fare cultura sull'acqua, perché se per primo il cittadino sa che si tratta di un bene importante, eccetera, eccetera, insomma, si sente sensibilizzato nella sua tutela, nel suo risparmio e quant'altro. Tra l'altro voi avete da poco fatto un'iniziativa particolare, che avete fatto questa staffetta, no? lungo tutti i comuni. È un'iniziativa simpatica e di sensibilizzazione che ha portato a coinvolgere migliaia di persone che si sono date il cambio dalla montagna fino al mare in un percorso ideale che collega appunto dalla fonte a poi al conferimento in mare. Questa staffetta dell'acqua è stata organizzata assieme ai 39 comuni di Piave Servizi, io stesso ho prelevato una bottiglia di acqua dalla sorgente per vedere che è la sorgente più a nord, in Sella Fadalto, e poi passandoci questa bottiglia tra i vari volontari e toccando tutte quante le 39 municipalità, facendola appunto firmare idealmente e anche materialmente questa bottiglia da tutti e 39 i rappresentanti delle amministrazioni comunali, per arrivare poi fino a Marcon, che è il comune più nella zona più meridionale. Questa è stata un'iniziativa che però ha creato una sensibilizzazione, perché ha fatto sì che tutti quanti, non tutti quanti, ma tanta parte della nostra società civile, volontariato, associazioni di categoria e quant'altro, si siano resi partecipi di un'acqua, della gestione di un'acqua che di fatto è cosa loro, e l'abbiano sentita veramente come una cosa loro. Infatti secondo me il lato positivo di società come Piave Servizio, anche di Acque Venete, è proprio quella di essere pubblica, essere una proprietà pubblica, è un bene di tutti che deve essere gestito in maniera buona, come è sempre stato fatto finora, perché i risultati credo parlino da soli, e spero
che nel futuro continueremo a parlare di risultati positivi e di società pubbliche dove gli investimenti e quindi le tariffe e quindi gli investimenti sono qualcosa di legato tra loro. Bene signori, io vi ringrazio, siamo arrivati in chiusura di questa puntata, vi auguro ovviamente un buon lavoro e grazie a tutti coloro che ci hanno seguito da casa. Buona giornata. Grazie. Buona giornata.